No, di pane, non iniziamo per favore, diamoci una regolata e basta con questa volgarità, vi chiedo scusa e sbatto il martelletto Ma secondo voi se io faccio così, e se metto qua questo Eh, sbatti direttamente sul martelletto, questo non si rompe Secondo me qualcosa si romperà, domina un po' chi è morto No, l'amico in più, no, cico carbonella Cantiamo per lui, dedichiamogli una canzone romantica La cena ancora non ce l'ho ragazzi, deve arrivare alle sette e mezzo Allora Di carbonella Aspettate Oh cico carbonella Ci manchi già, perché sei andato ma non torni più Forse un giorno ti troveremo di là, di là, nelle stelle, nel cielo Guardavo il binocolo imbecillo Lo sto guardando Ecco, un giorno cadrai dal cielo alto lassù e forse ti rincontreremo in un tiepido abbraccio Ma forse sarà un giorno troppo tardo quello, forse noi non saremo più qui ad aspettarti E allora in quel giorno che tu tornerai dal cielo come Gesù bambino Sarai solo tu e morrai Come una primavera che lascia il posto alla tiepida estate Commovente Ma sai cos'è che fa ride in tutto questo? Che c'è Piatina che sta guardando col binocolo ma non ha capito perché No, non piangete anche voi Stiamo piangendo tutti senza nessunissimo motivo Sembrava un addio Sì, sì, sembrava un addio Aspettate che è esposto anche l'altro amico Guardalo quanto è scemo Guardalo quanto è scemo